Ma sai a volte che cosa penso? Io e tu siamo un po' come Romè e Giulietta. A proposito, hai detto a tuo padre che sei per sposare una ragazza del sud? Te invece gli hai detto che stai per sposare un po' lentone? Ma quale sud? Io non voglio andare al sud, dai, per cortesia. Tengo anche il televisore sulla parete nord. Amore, andiamo alla laurea della nostra bambina al nord, eh? Non mi fa pensare, ma come si è venuta in capa che si è andata a studiare al nord? Che pirla, che pirla! E adesso quel napoletano lì diventa il mio consuocero. Benvenuti a San Valentino a mare! Lorenzo! Cosa fai? Ho paura! Ma di che cosa? Terroni è perdita d'occhio! E chi si organizzerà? Tu sti il matrimonio? Gegè! Zuccherino, eh? Guarda l'effetto che fa il mio cuore. Ma palla da piardo! Ma che t'hanno fregata il numero! Ciao, secco! Senti, Gegè, ma con tutti sti matrimoni, non si può trovare la sposina del frate? Aspetti una minutetta! Ma io se vuoi te ripetino pure! Se può fa, se può fa... Passami il comenda che lo saluta! Non so parlare milanista! Qua testina su bubi! Comenda, mi consenta! Ma state un po' umano! Fermami, fermami, fermami! Madrona da capata! Eh la madonna, ma che pesci sono questi qui? Piragna! Lasci due e te chi sei! Tiro la pizza mia! Ma lei non voleva un'orecchietta! Matrimonio al sud! Al cinema! E sta affittata e macchina! Vorrei un minuto di silenzio, questa è religione! Voglio una bella cotoletta! Grazie! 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 Grazie a tutti.